Stagione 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 Squadra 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 Il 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 Lotto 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 Dritto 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 Bastone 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 Capitale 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 camera banca barca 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 stagione stagione squadra squadra il il lotto lotto dritto dritto bastone bastone capitale capitale camera camera banca barca banca barca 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 piccolo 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 superiore orso orso minuto parola parola borsa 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 gratuito piccolo morto morto superiore superiore orso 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 minuto minuto parola parola diventare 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 borsa borsa francobolo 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 lungo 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 hotel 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 coltello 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 centro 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 nord morto morto morire morto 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 Meravigliarsi Linea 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 Sinistra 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 Fortunato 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 Lavoro Lavoro Lungo Lungo Hotel Hotel Coltello Coltello Centro Centro Morire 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 Meravigliarsi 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 Linea Linea Sinistra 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 Fortunato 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 Su Su Fretta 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 Pianta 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 Attraverso. Sillabare. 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 Metà. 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 Guanto. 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 Finire. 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 Nota. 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 Frutta. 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 So. So. Fretta. Fretta. Pianta. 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 Attaverso. Attaverso. Sillabare. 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 Attaverso. To MB. Sillabare. Silla aparece. Finire. Nota. Nota. Frutta. Frutta. Moneta. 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 Montagna. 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 Gusto. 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 Uccidere. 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 Camion. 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 Pochi. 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 Tanto. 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 Telefono. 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 Annetra. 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 Leggere. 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 Moneta. Moneta. Montagna. Gusto. Gusto. Uccidere. Uccidere. Camion. Camion. Pochi. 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 Tanto. Tanto. Telefono. Telefono. Annetra. Annetra. Leggere. Leggere. Affamato. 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 Seguire. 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 Supermercato. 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 Viaggio. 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 Lontano. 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 Foglio. Inizio. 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 Vecchio. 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 Parlare. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Affamato. Affamato. Seguire. Seguire. Supermercato. Supermercato. Viaggio. Viaggio. Lontano. Lontano. Foglio. Foglio. Inizio. Inizio. Vecchio. Vecchio. Parlare. Parlare. A buon mercato. A buon mercato. Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Esempio. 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 Verdura. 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 Uva. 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 inviare il prossimo il prossimo guidare guidare tempio tempio colore colore due volte due volte esempio esempio verdura verdura uva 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 sorella sorella inviare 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 il prossimo il prossimo guidare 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 tempio tempio colore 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 amico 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 tu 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 chiuso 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 inverno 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 aperto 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 forte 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 lavaggio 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 Collina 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 Vincere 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 Libro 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 Amico Amico Tu Tu Chiuso Chiuso Inverno Inverno Aperto Aperto Forte Forte Lavaggio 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 Collina Collina Vincere Vincere Libro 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 Immagine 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 Scrivi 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 Biglietto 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 Difficile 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 Colpire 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 Righello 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 Notizia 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 Pas-體 Pas-tello Pas-Telo Pas-tello Pas-tello pomeriggio signore signore immagine scrivi biglietto difficile colpire righello notizia pastello pastello pomeriggio pomeriggio signore signore raccontare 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 volare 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 camicia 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 dire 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 condurre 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 sud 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 stret stretto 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 polizia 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 fare fare cassetta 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 scuola calica voglio raccontare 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 volare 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 camicia camicia comicia dire dire condurre condurre sud sud stretto stretto polizia polizia fare fare cassetta cassetta accanto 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 sposare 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 tenere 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 pantaloni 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 su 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 torta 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 passo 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 chil' quando dani dal ed sposare tenere pantaloni piace piace su su torta torta dovere dovere passo passo insegnare insegnare fatto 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 il giro il giro il giro giovane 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 ogni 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 vacanza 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 punto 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 pagina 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 centinaio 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 aria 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 Vacanza Punto Pagina Centinaio Ritorno Aria Pionoforte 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 Lato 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 Sole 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 Sala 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 Studia Studia La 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 Capo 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 Bere Rifiuto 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 Vero Vero Pionoforte Vero Vero Sala. Sala. Studia. Studia. La. La. Capo. Capo. Bere. Bere. Rifiuto. Rifiuto. Vero? Vero? Posto. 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 Yo. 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 giù cavallo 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 destra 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 chiave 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 nonna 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 cucchiaio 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 sorpresa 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 insalata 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 Cugino. Posto. Posto. Giù. Giù. Cavallo. Cavallo. Destra. Destra. Chiave. Chiave. Nonna. Nonna. Cucchiaio. Cucchiaio. Sorpresa. Sorpresa. Insalata. Insalata. Cugino. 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 Cittadina. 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 Isola. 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 A. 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 Largo. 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 Squillare. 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 Qui. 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 Mare. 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 Regina. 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 Pecora. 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 Stazione. Stazione. Cittadina. Cittadina. Isola. Isola. A. A. Largo. Largo. Squillare. Squillare. Qui Qui Mare Mare Regina Regina Pecora Pecora Violino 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 Sapone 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 Vapore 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 Alto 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 Ascolta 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 Giardino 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 Presto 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 Animale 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 Aderire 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 Morbido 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 Violino Violino Sapone Sapone Vapore Vapore Alto Alto Ascolta Ascolta Giardino Giardino Presto Presto Animale Animale Aderire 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 Morbido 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 DC Risposto Risposta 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 Male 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 ponte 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 lieto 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 giorno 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 fra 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 potrebbe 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a menzogna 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 Spiacente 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 Risposta Risposta Male Male Ponte Ponte Lieto Lieto Giorno Giorno Fra Fra Potrebbe Potrebbe Dietro a Dietro a Menzogna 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 Spiacente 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 Calendario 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 pratica classe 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 tavolo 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 chiesa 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 vento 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 mucca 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 lampada villaggio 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 o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere calendario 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 pratica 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 classe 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 tavolo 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 chiesa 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 vento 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 mucca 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 lampada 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 villaggio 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 o rompere o rompere o rompere chi danza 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 gettare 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 Zucchero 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 Televisione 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 Ghiaccio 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 Formaggio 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 Astuccio Ascuccio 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 Genere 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 Piagă Piede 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 Gettare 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 Zucchero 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 Piede Piede Zucchero Genere Piede Dollaro Dollaro Bicicletta In ritardo In ritardo In ritardo Buco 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 Luce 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 odore dare dare parete ristorante portare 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 dollaro dollaro bicicletta bicicletta in ritardo in ritardo buco buco luce luce odore odore dare dare parete parete ristorante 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 portare portare orologio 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 alzare mondo attraversare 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 amore donna indietro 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 ciotola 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 le scale le scale pulsante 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 orologio orologio mondo mondo attraversare attraversare amore amore donna donna indietro indietro ciotola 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 le scale le scale maniglia maniglia pulsante pace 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 azienda azienda agricola aziend azienda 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 Catturare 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 Figlia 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 Eccitare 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 Perdere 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 Radio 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 E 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 Pranzo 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 Pace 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Catturare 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 Figlia Figlia Eccitare Eccitare Perdere Perdere Radio Radio E Ricorda Ricorda Pranzo Pranzo Vivere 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 Servizio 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 Stupido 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 Conoscere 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 Gesso Silenzioso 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 Cravatta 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 Povero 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 Suono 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 Mercato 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 Vivere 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 Servizio Servizio Stupido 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 Conoscere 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 Gesso Gesso Continuing Servizio Siamo With Liebe Black Povero Suono Mercato Costruire Nascondere Nascondere Carne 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 Compleanno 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 Corso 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 Razzo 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 Raccogliere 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 Penna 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 Toccare Toccare Odiare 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 Nascondere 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 Carne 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 Ciamo Come Compleanno Compleanno Corso Corso Razzo Razzo Raccogliere Raccogliere Penna Penna Toccare Toccare Odiare Odiare Ridere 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 Duccia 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 Fa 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 Copia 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 Pieno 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 finestra bene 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 cibo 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 caldo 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 storia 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 ridere ridere doccia doccia fa fa copia copia pieno pieno finestra finestra bene bene cibo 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 caldo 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 molto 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 fino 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 fumo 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 cibo crescere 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 mangiare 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 fumo sotto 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 tasca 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 strano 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 molto molto fino fino fumo fumo crescere crescere letto mangiare mangiare numero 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 sotto sotto tasca tasca strano strano data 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 ottenere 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 aiuto ufficio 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 sedia sedia stanco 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 ufficio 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 peri ufficio città figlio data ottenere aiuto ufficio sedia sedia stanco stanco bisogno perdono perdono città città figlio maiale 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 mezzo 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 scalata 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 in profondità in profondità bella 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 rosso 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 chiamata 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 dormire Poi. Poi. Maiale. Maiale. Mezzo. Mezzo. Scalata. Scalata. In profondità. In profondità. Bella. Bella. Rosso. Rosso. Chiamata. Chiamata. Dormire? Dormire? Una volta. Una volta. Poi. Poi. Introdurre. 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 Forchetta. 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 Pesante. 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 Non. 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 Crema. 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 Nord. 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 Bellissimo. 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 Battere. Battere. battere battere sempre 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 gioco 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 introdurre introdurre forchetta forchetta pesante pesante non non crema crema nord nord bellissimo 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 battere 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 sempre sempre gioco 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 rendere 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 biblioteca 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 Sio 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 Pera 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 Giusto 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 Impostato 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 Bruciare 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 Rumore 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 Parimento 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 Tubo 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 Errendere Errendere Biblioteca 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 Zio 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 Giusto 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 Impostato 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 Bruciare Bruciare Rumore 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 vendere lui lui come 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 vedere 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 fiore fiore debole debole bambino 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 mai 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 trova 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 famiglia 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 vendere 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 lui gio Farmiglio a come com Come Vedere Vedere Fiore Fiore Debole Debole Bambino Bambino Mai Mai Trova Trova Famiglia Famiglia Cucinare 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 Mela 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 Notare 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 Bambola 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 Autunno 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 Deve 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 Berretto Punto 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 Lezione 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 Cucinare Dito Dito Mela Mela Notare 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 Bambola Bambola Autunno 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 Deve Deve Berretto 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 Naso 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 Uomo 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 Bambola Banana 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 Sicuro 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 Ieri Ieri Si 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 Pulito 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 Capire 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 Primavera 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 Naso Naso Uomo Uomo Visita Visita Banana Banana Sicuro Sicuro Ieri Ieri Sì Sì Pulito Pulito Capire Capire Primavera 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 Pure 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 Spazio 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 Velocità Velocità Cappotto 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 Disegnare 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 Orecchio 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 Placca Hanno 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 Pilota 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 guarda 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 cucina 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 pure pure spazio spazio velocità velocità cappotto cappotto disegnare disegnare orecchio orecchio hanno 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 pilota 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 guarda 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 cucina cucina costana restare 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 estate filma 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 oro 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra paio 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 Gamba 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 Mille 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 Cervo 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 Pino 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 Restare Restare Estate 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 Cervo La minestra Paio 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 Pino Pino Cervo Cervo Pino Pino Cervo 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 Spazzola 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 Legna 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 prendere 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 giocare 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 treno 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 leone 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 gruppo esercizio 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 capitano capitano chiedere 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 spazzola spazzola legna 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 Treno. Leone. Leone. Gruppo. Gruppo. Esercizio. Esercizio. Capitano. Capitano. Vicino. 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 Auto. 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 Solo. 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 Braccio. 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 Forma. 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 Specchio. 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 Mettere. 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 Uovo. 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 Sbagliato. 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 Piano. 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 Vicino. Vicino. Auto. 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 Solo. Solo. Braccio. Braccio. Forma. Forma. Specchio. Specchio. Mettere. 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 Uovo. Uovo. Sbagliato. Sbagliato. Piano. Piano. Pioggia. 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 disco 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 maise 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 quando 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 tulipano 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 se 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 imparare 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 uso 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 rocce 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 così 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 pioggia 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 disco disco mese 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 quando tulipano mes When Imparare. Imparare. Uso. Uso. Roccia. Roccia. Così. Così. Scuola. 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 Pasto. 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 Spingere. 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 Può. Spanile. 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 Spalla Appena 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 Infermiera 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 Svegliare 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 Hamburger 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 Capelli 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 Scuola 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 Pasto Pasto Spingere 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 Può Può Spalla Spalla Appena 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 Infermiera Infermiera svegliare svegliare hamburger capelli capelli triste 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 stufa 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 riempire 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 mokka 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 riempire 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 Arrivo. Tigre. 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 Eccellente. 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 Bandiera. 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 Permettere. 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 Triste. Triste. Stufa. Stufa. Riempire. Riempire. Bocca. Bocca. Giocattolo. Giocattolo. Arrivo. Arrivo. Tigre. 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 Eccellente. Eccellente. Bandiera. Bandiera. Permettere. Permettere. Medico. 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 Piacere. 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 Io. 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 giallo facile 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 scatola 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 provare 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 arancia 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 musica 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 medico medico piacere piacere io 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 giallo giallo facile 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 nastro scatola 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 provare arancia Arancia Perdere Perdere Musica Musica Ragazza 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 Conservare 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 Lento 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 Gonna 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 Sopra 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 Basso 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 Sopra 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 Gallina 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 Ragazza ragazza conservare conservare lento lento gonna gonna sopra sopra basso basso perché perché scemo scemo nome nome gallina gallina veloce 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 opportunità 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 fresco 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 fiume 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 milione feeling miglione milione milione t o nero nero interruttore veloce veloce opportunità fresco fresco casa fiume fiume appartamento appartamento milione milione o o nero nero interruttore interruttore benvenuto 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 carta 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 nuovo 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 posto posto sedere posto sedere posto sedere posto testico magro magro maglione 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 rosa dente dente lei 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 carta carta nuovo nuovo posto sedere posto sedere magro magro maglione maglione rosa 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 dente rosa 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 escursioni a piedi soffitto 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 correre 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 sia qualunque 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 speranza speranza o'ala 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 accadere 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 diapositiva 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 soffitto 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 correre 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 caffè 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 sia sia o'ala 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 accadere accadere diapositiva diapositiva aereo aereo autobus taxi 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 ciao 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 la neve la neve la neve la neve la neve giungla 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 uccello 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 contento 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 genitore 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 l'agro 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 aereo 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 autobus autobus taxi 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 uccello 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 l'agro l'agro uccello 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 l' sequentially occupato sera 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 re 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 candela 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 scusa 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 palloncino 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 viso Viso Sciopero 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 Stella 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Occupato Occupato Sera Sera Re Re Candela Candela Scusa Scusa Pelloncino Pelloncino Viso Viso Sciopero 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 Stella Stella Melone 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 Riposo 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 Avere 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 Madre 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 Argent Argento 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 In Giro In Giro In Giro Piatto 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 Settimana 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 Soffio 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 Melone Riposo Riposo Avere Avere Madre Madre Dipingere Argento In giro Piatto Piatto Settimana Settimana Soffio Soffio Delfino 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 Persone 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 Cosa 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 O baix Delfino Sobbiamo Cosa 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 Presente Presente Metropolitana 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 Ripetere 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 Piangere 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 Spesso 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 Delfino Delfino Persone Persone Cosa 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 Come Come Sognare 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 Presente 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 Metropolitana Metropolitana Ognare Ripetere Cosa A Ginocchio Aeroporto Vestito Campana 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 Guerra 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Addio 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 Asciutto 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Mano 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 Ginocchio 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 Aroporto Aroporto Vestito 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 Campana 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 Guerra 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 Campana di classe Campana di classe Campana di classe Pio L'istituto Corte Programma Signale Camino di classe Mano. Te. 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 Scimmia. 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 Camminare. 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 Blu. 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 Aspettare. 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 Negozio. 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 Comporre. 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 Tenda. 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 Cena. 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 Poco. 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 Tè. Tè. Cena. Siumha. Cimbia. Cimbia. Camminare. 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 Blu Aspettare Aspettare Negozio Negozio Comporre Comporre Tenda Tenda Cena Cena Poco Poco Ospedale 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 Pronto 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 Ricco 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 Aluno Arriso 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 Via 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Latte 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 Incontrare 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 Cura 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 Marrone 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 Mostrare Cura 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 mostrare gatto gatto grazie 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 prima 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 partire pietra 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 bicchiere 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal marrone marrone mostrare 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 gatto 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 grazie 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 a partire a partire a partire dal famoso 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 trasportare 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 stampare o a bist o a bist o a bist o a bist corto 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 burro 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 tazza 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 cestino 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 stesso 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 matita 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 famoso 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 trasportare trasportare stampare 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 o ovest o ovest alt corto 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 burro tazza tazza cestino cestino stesso stesso matita matita pezzo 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 sì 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione tempesta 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 divertimento signora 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 sabbia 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 stasera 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 pagare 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 molti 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 pezzo pezzo si si prima colazione prima colazione tempesta tempesta divertimento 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 signora signora sabbia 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 sono stimolare spinta sabbia sabbia Tempo. I soldi? I soldi? I soldi? I soldi? Tavola. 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 Diario. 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 Cappello. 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 Fine. Luna. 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 Olio. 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 Lettera. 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 Tempo. Tempo I soldi? I soldi? Tavola Tavola Diario Diario Cappello Cappello Tiro Tiro Fine Fine Luna Luna Olio Olio Lettera Lettera Nazione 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 Dizionario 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 Palla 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 Dio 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 Quello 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 Luminosa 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 Pesce Pesce. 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 Importa. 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 Nastro. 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 Presto. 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 Nazione. Nazione. Dizionario. Dizionario. Palla. Palla. Dio. Dio. Quello. Quello. Luminosa. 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 Pesce. Pesce. Importa. Importa. Nastro. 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 Presto. Presto. Scarba. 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 Posta. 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 cane tirare tirare foglia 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 grande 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 rotolo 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 grasso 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 modo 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 cartello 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 scarpa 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 posta posta cane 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 tirare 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 foglia foglia piccola piccola grande grande Vera rこちら roti ritori ritori frico dal ritori cartello labbro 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 ancora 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 bagno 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 memorizzare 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 patinare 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 essere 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 patinare patinare pensare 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 trascorrere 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 pazzo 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 labbro labbro ancora bagno bagno memorizzare memorizzare pattinare pattinare essere essere festa festa pensare pensare trascorrere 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 pazzo pazzo tempo meteorologico Tempomete Meteorologico Tempomete meteorologico Grido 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 Vuoto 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 Noi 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 Cuore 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 Volontà Volontà Panchina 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 Erba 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 Nube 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 Tempo E Cuore Cuore Volontà Volontà Panchina Panchina Erba Nube Nube Quale Taglio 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 Giro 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 Calzino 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 Indirizzo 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 Scorso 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 Godere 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 Metro Pomo d'oro Pomo d'oro Pomo d'oro Pomo d'oro Conte Dove Pogni Morane Sporso Sporso Dio Indirizzo Fino a Scorso Scorso Godere Metro Pomodoro Turno Turno Grigio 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 Bottiglia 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 Telecamera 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 Cantare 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 Tutti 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 Domani Domani Chitarra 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 Caramella Caramella Porta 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 saltare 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 grigio grigio bottiglia bottiglia telecamera telecamera cantare cantare tutti tutti domani domani chitarra caramella caramella porta porta saltare saltare est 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 tetto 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 indossare indossare ombrello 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 per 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 solito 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 pane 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 ma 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 sedersi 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 bianca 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 est est tetto tetto indossare indossare ombrello ombrello per solito solito pane pane ma ma sedersi sedersi bianca bianca fratello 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 insieme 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 verde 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 manifest z manifesto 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 combattimento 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 oggi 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 scrivonia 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 freddo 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 davanti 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica fratello fratello insieme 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 verde verde manifesto manifesto dice scettare sg rica rica da rica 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 freddo davanti davanti carta geografica carta geografica tra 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 fissare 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 modificare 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 età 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 tamburo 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 con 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 altro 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 notte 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 Padre, tra, tra, fissare, fissare, modificare, modificare, età, età, tamburo, tamburo, con, con, altro, notte, notte, adesso, adesso, padre, padre, nave, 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 problema, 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 domanda, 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 arrabbiato motore motore piazza assetato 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 patata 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 pericoloso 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 simpatico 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 nave nave problema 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 domanda domanda arrabbiato arrabbiato motore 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 assetato patata pericoloso simpatico questo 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 corpo corpo al di sopra di al di sopra di al di sopra di succo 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 strada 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 buio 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 acquistare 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 fuoco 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 Venire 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 Questo Questo Corpo Corpo Albero Albero Al di sopra di Al di sopra di Succo Succo Strada Strada Buio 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 Acquistare Acquistare Fuoco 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 Venire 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 Nel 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 Campo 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 Angolo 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 Elenco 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 Marino mattino achubo mattino mattina copertina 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 Sporco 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 Parco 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 Dove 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 Nel Nel Campo Angolo Angolo Elenco Elenco Volere Volere Mattina Mattina Copertina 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 Sporco Sporco Parco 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 Dove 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 Acqua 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 Modello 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 Occhio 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 Passaggio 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 Dopo Dopo Perno Perno Impaurito Impaurito In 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 Polo Polo Pollo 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 Taglia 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 Acqua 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 Modello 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 Occhio Occhio Passaggio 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 Dopo Dopo Perno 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 Impaurito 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 In In Pollo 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 Taglia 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 Aggregare Taglia Baglia Bagla McConaugget Atticlica Fragola Arcobaleno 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 Sì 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 Spiagge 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 Calcio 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 Cielo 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 Ragazzo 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 Abbas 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 Ora Ora Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fragola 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 Arco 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 Baleno Arco Sì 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 Calcio Calcio Cielo Cielo Ragazzo Ragazzo Abbastanza Abbastanza Ora Ora Fermare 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 Cancello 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 Gomna Per cancellare Gomna Per cancellare Gomna Per cancellare Gomma per cancellare Abiti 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 Sale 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 Dispessore Bagnato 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 Cerchio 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 Dimenticare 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 Mossa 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 Cancello Gomma per cancellare Abiti Sale Dispessore Bagnato Cerchio Cerchio Dimenticare Dimenticare Mossa Mossa Piscina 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 Terra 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 Sentire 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 Dolce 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 Collo Inchiostro Inchiostro Atto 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 Di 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 Malato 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 Marzo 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 Inchiostro Inchiostro Mostro Mostro Atto Attro Di Adesso Dimenticare Malato Marzo Marzo